Ti fanno un po' che ti ho aggiunto il testo. Come? Ti fanno un po' che ti ho aggiunto il testo. Ti fanno un po' d'aria. Faccio una dichiarazione. Ma lo stai riprendendo. Ma se ti fanno un po' adesso, non lo sto riprendendo. Ma adesso nella fine gioca senza maschera, ma me la sopra la fa male. Non so di più come è stessa senza maschera quella cosa. Dilda! Che non me la sopra. Quasi la prossima volta te la devo dargli inizio. Il quadro in basso, il quadro in basso, no no, il rifiuto, sempre dietro alla camera Era io. Che sei? Il nuovo sfonso della Michelin? E video. Voglio la foto.